Ita Airways è lieta di darvi il benvenuto a Londra. In anticipo rispetto all'orario previsto sono le ore 12:30. Da questo momento potete accendere il vostro telefono rimanendo comunque seduti con le cinture allacciate fino a quando il segnale luminoso verrà spento. Vi raccomandiamo di aprire le cappelliere con cautela per evitare la caduta di oggetti e di non dimenticare effetti personali nella tasca della poltrona di fronte a voi. Vi ringraziamo per aver scelto di volare con Ita Airways e ci auguriamo di vedervi presto di nuovo a bordo. Arrivederci. Ladies and gentlemen, Ita Airways is pleased to welcome you to London. Before scheduled time, it is now 12:30 p.m. You may now switch on your mobile telephone. For your safety, please remain seated in your seatbelt fasten until the fasten seatbelt sign has been turned off. We recommend you open the overlocker carefully as items may fall out. And please do not forget personal belongings in the seat pocket in front of you. Thank you for flying with Ita Airways and we look forward to seeing you again on board the very near future. Arrivederci.